Aggiungere le slide Clicca sull'app Slider con testo per aprire la barra di modifica. Clicca sulla barra di modifica e seleziona l'icona Gestione slide. Clicca su Aggiungi e seleziona l'immagine da inserire. Puoi inserire tre righe di testo. Clicca su Personalizzare testi per modificare il colore e l'allineamento del testo. Clicca su Salva.